c'erano le Bibbie, no, che arriva il primo cretino e fa la Bibbia. Allora Facebook sostanzialmente questo, parlano tutti, no? Nei tutti ci sono anche molti cretini, no? E ci sono alcuni geni, però soprattutto sai un connotato generale. Ora faccio un esempio, pigliamo l'SMS, no? L'SMS è una scoperta importantissima, no? Che nasce per caso, i tecnici della FIP, hanno trovato questa cosa di scambiarsi dati tecnici. Qualche dirigente più bello ha detto vabbè, che ormai che ce l'abbiamo proviamo a metterlo sul mercato, vediamo che succede, no? E succede che istantaneamente se ne impadroniscono i ragazzini. Diciamo il primo SMS, quasi 18-20 anni fa, no? Tra questi ragazzini ce n'è uno che è alquanto timido, no? E che assolutamente vorrebbe dire alcune cose alla sua compagna di scuola. Lui sa benissimo cosa dire, no? Però non ce la fa. Allora se lui fosse stato appena 100 anni prima, avrebbe scritto una bellissima lettera d'amore, no? Sarebbe stato facilitato dal fatto che la tecnologia di allora offriva il segreto galante, che era un volumetto che ti dava le lettere di qualunque genere con i nomi in bianco, però lui non lo sa, povero figliolo, no? E d'altra parte non è che solo lui che vuole bene a sta ragazzina, saranno 5-6, quindi è imperativo che lui assolutamente deve fare la cosa più bella, più carina, no? E poi non si arrimena, si fa, prova, riprova, perché è una cosa importante, c'è una certa necessità, no? Bene, alla fine lui veramente riesce a fare una frase bella, che io non vi dico perché altrimenti la copiate, no? E speriamo che abbia fortuna, non sappiamo come andrà a finire. Comunque lui ha fatto 256 battute e poi, no? Se il nostro ragazzino fosse un giapponese del XVII secolo o anche di ora, avrebbe appena fatto un haiku. Un haiku è una poesia giapponese di 5 versi, che equivale come lunghezza alle nostre 256 battute, no? Fatte non dal poeta professionale, ma dal signore colto, no? La luce dei ciliegi sotto le nuove lingue, per esempio. Alcuni di questi sono grandissimi poeti, per esempio Banco, questi, alcuni no, però diciamo è un tratto comune ed è una cosa che si sviluppa attraverso secoli e secoli e secoli, no? Cioè vuol dire una cosa sofisticata ed evoluta, no? E anche con una profonda densità culturale. Il nostro ragazzino ci è arrivato per altre vie, non so, però il dato oggettivo è che lui ha fatto un libro, non so dove dire, no? Se invece di avere 256 battute ne aveva 1200, capace che faceva un sonetto petrarchesco, che ne sappiamo, magari il percorso era più, voglio dire questo, in questo ragazzino comunque c'era un sentimento preciso e fisiologico, no? In almeno la metà dei ragazzini di 16 anni, no? E per caso in questo momento la tecnologia corrente gli ha aperto una finestra, lui si è infilato in quella finestra, non so dove vengo l'idea, no? Ecco, le grandi scoperte sono quasi sempre casuali, cioè non ci vuole niente a scoprire l'automobile, infatti ci hanno messo qualche 60 anni e l'automobile in realtà era una cazzata, era una cosa che andava bene per i signori, no? Che erano i soldi per lo trasferto, per andare alla scala, no? Fino a quando torna il ragazzo dalla guerra con dei soldi in tasca, no? E la sua ragazza ha pure qualche lira perché durante la guerra stava nelle fabbriche di munizioni e il signor Ford rifà la Ford T, non so se mi spiego, e quindi si uniscono la novità sociologica, no? Di questi due figlioli che non sono più quelli dell'800, sono quelli del dopoguerra, no? Con questo automobile non serve solo a camminare e farla o anche permettere al babbo di portare è un'altra cosa. Allora, se tu a queste aggiungi il drive-in, queste cose, ecco che questi ragazzi fanno, grazie alla nuova tecnologia, una vita che loro antecessori non avrebbero fatto, no? Ecco, in questo il signor Ford c'entra, ma non è lo scopritore dell'automobile, capisci, no? Oggi vedete a disposizione numerose nuove tecnologie che ancora non usate, no? Però io vi scongiuro di non avere la puzza al naso, no? Probabilmente quello che dicevo su Facebook è quello che diceva l'ateniese di una certa età quando diceva tutto questo casino delle assemblee non si può più stare, ed è vero perché nelle assemblee di te la maggior parte della gente diceva cazzate, però è un salto di qualità enorme, no? Da cui nasce una cultura. E io Facebook l'ho iniziato per caso, per miseria, per trovare le compagne di scuola, però adesso lo studio con attenzione, che mi interessa anche la linguistica, i movimenti stilistici, queste cose qui.
e non di quelli della mia età che hanno qualcosa da dire, ma di quelli che non hanno nulla da dire apparentemente e che in realtà qualche cosa dicono. Non so se... Ora voi siete intellettuali, quindi uno dei vostri tanti compiti è di decifrare e imparare la lingua di tutti, capisci? No? E non è facile, però questo è uno dei momenti della storia in cui si apre le finestre, quindi il premio può essere veramente molto grande. In più, se voi siete dell'antimafia in qualche modo, no? Allora voi avete subito un imprint di battaglia, no? Man mano che voi vi accorgete cos'è la mafia ogni giorno, no? Ecco, questo automaticamente mette all'opposizione non di un partito o di un altro partito, ma di un assetto sociale, no? Se voi fate antimafia voi non potete essere contenti del mondo in cui vivete, se voi siete bestie tirerete sassi, no? Ma se voi siete come intellettuali studirete e troverete il